Non mi darei mai un figlio Un figlio vero Te l'ho dato un figlio Uno vero E l'hai gettato via E' colpa tua Gaston Si mi cuerpo es real Mi lengua es real E' colpa tua se non siamo riusciti a sopportarla Ha bruciato la faccia di tua sorella E' colpa tua se a me fa male tutto il corpo Ed è colpa tua se la gente per strada ci guarda come se avessimo soffocato un povero cani con un sacchetto di plastica Staremo bene io e te, vero? Stiamo già bene Si? Si stiamo bene Stiamo già benissimo, non ci manca niente, la gente ci vuole bene Vuoi di nuovo tuo figlio, vero? E' la cosa giusta, vero? Siamo disposti anche a commettere un crimine Ti staremo a casa Ma che stronza Mamma Emma Io amo te Non puoi fare quello che ti pare Non mi lascerai solo, Emma Mi assicurerò che mai scorderai quello che ti diceva Quando saprai quello che sto facendo e perché ti farò orrore Perché aspettare la mia orva di adesso? Mi assicurerò che